Ciao a tutti ragazzi, per chi non mi conoscesse mi chiamo Sofia e questa è forse la nona volta che provo a iniziare questo video, quindi magari sarà la volta buona, ci proviamo. Ho deciso di registrare perché per raccontarvi la mia esperienza a Tempo di Libri, che è una fiera del libro che si è svolta a Milano dal 19 al 23 aprile. Cosa dire di Tempo di Libri? Innanzitutto è stata la mia prima fiera del libro in assoluto e non sono rimasta affatto delusa. Non prendiamoci in giro, sono stati 2 giorni veramente full immersion, 2 giorni molto stancanti, ma decisamente soddisfacenti. Entrare nei padiglioni di Tempo di Libri è stato come entrare, penso, dentro la fabbrica di cioccolato. Per un lettore essere circondato da così tanti libri, editori, scrittori, incontri dedicati ai libri, non penso ci sia qualcosa di meglio e penso che sia una sensazione per uno scrittore, per un lettore completamente impagabile. Penso che se non siete mai andati a una fiera del libro, andateci perché non ve ne pentirete. Ci sono stati tanti incontri e ne ho fatti alcuni perché molti degli incontri in cui volevo partecipare si svolgevano contemporaneamente, quindi ho dovuto per forza scegliere incontri a cui andare. Sono andata all'incontro con Licia Troisi, che era intitolato Infiniti e altri infiniti e parlava di come creare un universo fantasy che sia credibile, che abbia delle sue regole, che un mondo che possa essere completamente espanso, un mondo altro, un altro che sia a sua volta un infinito a sé stante, veramente interessante. Un altro incontro a cui sono andata sabato e che è stato veramente un incontro penso tra i più belli, perché a differenza di queste lezioni queste discussioni in cui si parlava di libri, di come creare un libro, le traduzioni, questo incontro qua, che era tenuto nello spazio del Giornale della Libreria e a cui ha partecipato anche Elenio Zodiaco, era un incontro molto più concreto, molto più quasi terra terra, con dei consigli pratici da poter utilizzare, ed era appunto l'incontro che si intitolava Raccontare libri sui social. Volevo provare ad andare all'incontro con Zero Calcare, ma la fila era lunghissima, stavo davanti allo stand e non vedevo la fine della coda, quindi ho detto va bene, passo. Un altro incontro dalla fila lunghissima è stato quello tenuto da Sofia Kinsella, che parlava di Jane Austen. Io Sofia Kinsella non l'ho mai letta, però ero curiosa di sentirla parlare. Io magari avrò un mio pregiudizio, ma io non riesco a comprare libri che si chiamano I love shopping, queste cose così, cioè è più forte di me, c'è una repulsione. Probabilmente farò un video a parte, un post a parte in cui parlerò di questi pregiudizi letterari dedicati ai libri, ma non lo so, è più forte di me. E quindi ero particolarmente curiosa di sentirla parlare perché volevo proprio vederla e sentirla e magari cambiare idea, perché no? E acquistare il suo libro, ma la fila era enorme, quindi veramente era improponibile andare. E quindi sono andata all'incontro successivo, sempre dedicato a Jane Austen, che era tenuto da Clara Sanchez, una scrittrice anch'essa che non ho mai letto, ma di cui ho visto molti suoi libri in giro per le librerie e che sono stata più volte tentata di acquistare, e penso di dare finalmente a Clara Sanchez una possibilità, perché la sua lezione su Jane Austen mi è piaciuta molto. Si vede che è una donna molto intelligente, molto arguta, con un'ironia, quell'ironia sottile che a me piace particolarmente. Nonostante gli incontri c'è
che si accavallavano. Ho girato tutta la fiera, ho i piedi praticamente doloranti, ma ne valsa la pena, soprattutto vedere gli stand. C'erano i grandi editori, ovviamente Mondadori, Feltrinelli, i più grandi PM, Rizzoli, Einaudi, cioè tutti i più grandi, ma anche editori minori, editori dedicati che si dedicano ai libri per bambini, e quindi non è stato lasciato fuori praticamente nessuno. Se andavi alla fiera del libro, il tuo libro lo trovavi, secondo me. E questi sono i libri che hanno trovato me. Innanzitutto, per l'HarperCollins, il primo libro di cui devo assolutamente parlarvi è quello di Serena Nobile, Quello che i tuoi occhi nascondono. Ok? Per chi non conoscesse Serena Nobile, è conosciuta anche come Virginia de Winter, che è l'autrice della saga di Blackfriars e il più recente La spia del mare. È una scrittrice tutta italiana ed è una scrittrice che merita assolutamente di essere letta, secondo me tra le più grandi scrittrici italiane contemporanee. La sua scrittura è sempre un piacere, cioè è sempre un piacere leggerla, perché ti immergi in un mondo completamente nuovo, e anche rileggendola più volte noti un passaggio, un incastro che prima non avevi notato. E lei è una di quelle scrittrici che sanno usare la penna, cioè la padroneggiano completamente, e se non l'avete mai letta io ve la consiglio tanto, perché non ne rimanete delusi. Ho deciso per questa fiera di libri di non comprare young adult. Io sono una grande lettrice di young adult, ne leggo tantissimi, ma ho deciso di cercare di evolvermi come lettrice, e quindi crescere e ampliare i miei orizzonti, anche i miei orizzonti letterari, e conoscere nuovi autori, cercare qualcosa che magari non rientrasse proprio nella mia zona di conforto letteraria, ma trovare quel libro, quell'incontro che non ti aspettavi ma che ne rimani incantata. Per cui ho deciso di acquistare di Alexandre Dumas I Tre Moschettieri. L'ho presa all'edizione della Bourre perché tutti i miei classici a casa sono della Bourre, e quindi mi piace avere tutta la libreria azzurra praticamente, e quindi ho preso I Tre Moschettieri, che non ho mai letto e non avevo mai a casa, neanche tra i libri di mia madre, i libri più vecchi che ho a casa, quindi un grande acquisto. Un altro libro che ho preso, di cui ne ho sentito tanto parlare, è Le ragazze di Emma Klein. Ho tante aspettative su questo libro perché ne ho sentito parlare sempre molto bene e sempre come un grande libro, e quindi tante aspettative su Emma Klein. Altri libri, sempre dell'Einaudi l'ho svaligiata, praticamente ho preso tutti i libri io dell'Einaudi, è Ian McEwan Nel guscio, ancora il celofanato, che penso, non so se lo conoscete, l'autore di Espiazione, un grande autore con quel tocco di genialità, e questo libro, anche se è piccolino, penso che si rivelerà un grande libro. Un'altra autrice che non ho letto, sono andata molto alla scoperta, è americana. Ho preso di questa scrittrice molto famosa, una scrittrice nigeriana, e parla appunto di questa ragazza nigeriana che tra la Nigeria e gli Stati Uniti, in cui si trasferisce per motivi scolastici, per studiare all'università. Scusate, si è bloccata la registrazione. Comunque stavo dicendo, americana, parla di questa ragazza della Nigeria che si trasferisce negli Stati Uniti per motivi di studio, e sono molto curiosa di leggere questa attrice perché ha scritto tanto e io non ho mai letto niente di suo, e devo recuperare assolutamente. Poi gli ultimi due libri che ho preso sono due saggi. Il primo è L'universo elegante, la copertina è bellissima, veramente, con tutto questo cielo stellato, è meravigliosa,
e parla appunto dell'universo, delle stelle, cosmologia, una materia che a me piace moltissimo. Io quando ero piccola avevo tutti i libri dedicati alle stelle, mi regalavano quelli e io li adoravo veramente. E l'altro saggio è Frammenti di un discorso amoroso, che è un saggio un po' più letterario perché va proprio all'interno della lingua e penso che sia un grande saggio. Questi sono i libri che mi hanno chiamata, i miei libri, i libri che ho preso. E niente, non so, raccontatemi qualcosa voi, se siete andati alla fiera del libro, se avete preso qualcosa, se vi piacciono le mie scelte, non lo so. Non so come chiudere, quindi ciao!